È durato pochi minuti l'interrogatorio davanti al giudice Marco Biagetti, al pubblico ministero Giulio Caprarola che coordina l'inchiesta sul delitto. I due giovani sono accusati di omicidio volontario aggravato, tentato omicidio, lesioni volontarie rissa aggravata e porto di armi, nella fattispecie un coltello. Badr Rouaji, 19 anni, e Ta Bennani, 21, si sono avvalsi della facoltà di non rispondere. La complessità della situazione non ci consente di capire effettivamente come si siano svolti i fatti, visto appunto che vi sono parecchi soggetti e che si tratta di una situazione appunto non chiara ancora nella dinamica. Bennani, spiegano gli avvocati, è provato. Noi siamo fiduciosi circa la possibilità di dare una lettura adeguata alla vicenda così complicata, anche per quello che è successo prima rispetto all'accadimento di poi, perché è evidente che sono molto significativi da un punto di vista difensivo eventuali episodi di provocazione. I due ragazzi restano in carcere, mentre i carabinieri continuano le indagini per chiarire i contorni di questa tragedia. Intanto all'interno di un fosso in via Pagnana, poco distante dal parcheggio, dove sono stati fermati due soggetti arrestati, è stata trovata la seconda arma bianca. Si tratta di un coltello da cucina con una lama lunga 10 cm. L'oggetto, nascosto dalla vegetazione, è stato individuato grazie all'utilizzo di un metal detector. È stato sequestrato e sarà sottoposto ad accertamenti tecnici presso il RIS di Parma nei prossimi giorni. Mentre in queste ore vengono passati a setaccio i social alla ricerca di eventuali altri video. Non solo, ma si sta cercando di capire come i due arrestati, che non hanno la patente, abbiano raggiunto la discoteca Playa Beach Club di Castelfranco Veneto. È chiaro che è un po' inverosimile che siano arrivati a piedi in quel luogo, ma non è escluso, quindi non possiamo escluderlo a priori. Al momento non abbiamo trovato mezzi di locomozione che potessero giustificare o potessero, come dire, fare in modo di farci capire che loro sono arrivati con quel mezzo lì. L'aggressione è avvenuta nel parcheggio, 3 fendenti inferti a Lorenzo Cristea, addirittura 6, di cui uno potenzialmente mortale, ad Alessandro Bortolami, il 22enne di Zero Branco, rimasto per 2 giorni in pericolo di vita e che è stato trasferito in queste ore nel reparto di chirurgia all'ospedale di Castelfranco. Fondamentale è il video in mano alla procura consegnato da un automobilista di passaggio, immagini che cristallizzano quei momenti tragici. Tutto quello che da un punto di vista investigativo e poi chiaramente probatorio può essere utile, noi siamo qui per accoglierlo, quindi chiunque dovesse avere video, foto, qualcosa che ci dia la possibilità di fare ancora più luce su questo fatto è pregato appunto di consegnarceli.